Buon viaggio Buon viaggio Prepararsi a voltare a sinistra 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andare dritto. Prepararsi a voltare a sinistra. Voltare a sinistra. Prepararsi a voltare a destra. Voltare a destra. Grazie a tutti. Tenire a destra. E poi voltare a destra. Voltare a destra. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Uscire a sinistra. Uscire a sinistra. Grazie a tutti. Tenire a sinistra. Grazie a tutti. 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 Grazie. Tenirsi a destra e poi uscire a destra. Uscire a destra. Prepararsi a voltare a sinistra. Prepararsi. Prepararsi a voltare a destra. Un'altra. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.